Ho lasciato fuori Sumo 20 minuti che si suonava perché era un po' alto il volume Fammi mene No, no, fammi mene, che toglia Thank you, it's Friday Comincia così, funny, con la Sumo Fuori da mezz'ora che chiamava Non ha detto, ah, non si è mai lamentata E' stata molto, molto, molto accondiscendente No, non caccia nessuno E allora Thank you, it's Friday Un nuovo ciclo Si volta la pagina Si va avanti Non si guarda indietro Rispetto Per chi ti ha accompagnato fino ad oggi nel cammino Bei ricordi, bei momenti Belle esperienze vissute insieme Qualcuno a me non ti è venuto E allora La mettiamo nella casella esperienze Ma massimo rispetto Per chi prosegue per l'altra strada Per chi con te ha fatto 19 anni di cammino Chi più, chi meno Dipendenti, socio Massimo rispetto Anche se magari non hai ricevuto troppo ultimamente Ma non vincere ne vinti Non si promette Il male a nessuno Ma neanche il non bene Che vadano bene le cose a tutti Ma il martedì 17 Non l'ho temuto quest'anno E' nata lei La mia creatura La ristoria di stori Si prosegue da soli Siamo a cavallo Da soli Adesso siamo liberi di fare scelte Da soli Perché quando arriva il momento Che si perde la serenità Si perde quella magia Si perde quel feeling In cui le scelte insieme e condivise Lo erano per natura Non per forza E' il momento di cambiare Con rispetto Senza Assolutamente prevaricare Ma Egoismo Massimo espressione Altruismo Si va avanti Ho una squadra meravigliosa Ho delle donne stupende Vedo a me Il più bel problema al mondo A farmi sentire le spalle coperte E uscire sul campo Forte e tranquillo In prima linea Dei maschietti A farmi compagnia E allora La ristoria di stori E' nata A mostro il primo passo partedì E adesso Farà sentire la sua voce Positiva Ottimista Coerente Credibile E Corretta Secondo te sto a male Andiamo in campo Viva la vita Guardiamo avanti Senza montarci indietro Asumo fuori mezz'ora